Oh, madonna. Winner, poi con la freccetta appunto. Ma perché tipo le ragazze lo usano per fare qualcosa? Cosa? No, giuro, perché questo vibra. Stavolta aggrappati. A me sembra che sia Sono buono. due cocco. Dai, mi hai fatto morire, scema di merda. No. Va bene, mi occupo di sti chiodi. Sono dei chiodi, sti cosi.